Ciao a tutti e a tutte, io sono Angela, benvenuti a questa puntata di Conosciamo le Sibille con il mazzo I misteri della Sibilla. Trovate il link in descrizione per vedere la video recensione e per acquistarlo nel caso dovesse piacervi. Se volete vedere le altre puntate che compongono questa serie, cliccate in alto a destra per accedere alla relativa playlist. Bene, direi che possiamo entrare nel vivo della puntata con l'analisi dei 4-3. La prima sibilla che andremo ad analizzare è il 3 di cuori dal titolo Belvedere. Nell'immagine che vedete qui a fianco viene rappresentata su un terrazzo una giovane donna elegante e dal viso dolce che impugna un cannocchiale. Tutta la composizione sembra indicare attesa e speranza per il futuro. I significati principali della carta sono attesa, notizie e persone in arrivo, anche da lontano. Gli aspetti al dritto si riferiscono a tutto ciò che si sta aspettando e in positivo sono presto in arrivo notizie piacevoli, messaggi, possibilità di ricevere un invito o una visita e fare un incontro. Bisogna guardare lontano e avere fiducia nei propri progetti perché c'è in serbo una sorpresa, un cambiamento positivo o una nuova opportunità per migliorare una situazione. Le carte vicine daranno indicazione sull'ambito della vita nello specifico. Gli aspetti con la carta al rovescio o in ambito negativo di un metodo riguardano sempre l'attesa e l'arrivo di qualcosa o qualcuno. L'attesa si potrebbe prolungare con un crescente stato d'ansia, possono arrivare notizie spiacevoli e problemi. L'atteggiamento irruente di una persona può portare incomprensioni o può entrare nella propria vita a scombinare progetti ed emozioni. Il belvedere corrisponde al 3 di cuori, che ha un significato molto favorevole per la realizzazione di progetti, negli esiti di esami e soprattutto nelle questioni amorose e di possibili ritorni. I tempi di realizzazione coprono un periodo che va indicativamente dal 3 all'8 giugno. La carta belvedere consiglia di avere fiducia nel futuro, un atteggiamento aperto alle possibilità e positivo porterà sicuramente cose buone. La seconda sibilla che andremo ad analizzare è il 3 di quadri, dal titolo Donna di servizio. L'immagine che vedete qui a fianco rappresenta una ragazza che porta con sé un cesto di verdure e sembra essere pensierosa, probabilmente per via dei vari compiti da svolgere per conto di qualcuno. A livello simbolico, la scena indica capacità e disponibilità messa a servizio per interesse o per generosità. I significati principali della carta sono disponibilità, promessa, protezione. Tra i significati al dritto troviamo molti aspetti legati ad un periodo sereno che rende favorevole instaurare dei rapporti piacevoli e costruttivi. Sarà possibile usufruire di aiuti, promesse e collaborazioni. Questa carta indica la presenza di qualcuno che si prende cura di noi o delle nostre cose. In tutte le questioni pratiche e lavorative c'è un'ottima capacità di gestione e un incontro sarà utile per aiutare a trovare una soluzione ad un problema o ad ottenere il giusto appoggio per realizzare un desiderio. Per alcuni aspetti può anche suggerire il dover assecondare qualcuno in cambio di favori. Gli aspetti con la carta al rovescio o in ambito negativo di un metodo riflettono un momento difficile per via di delusioni, malintesi e pettegolezzi. Da un lato può esserci tanto impegno che porta a scarsi risultati, dall'altro si trascurano progetti, l'impegno non è costante e si perde tempo con persone o faccende inutili. Bisogna fare attenzione ai cattivi consigli e qualcuno che sembra voler aiutare ma nasconde un altro fine. Altri aspetti negativi che saranno chiariti dalle carte vicine parlano di sottomissione, attaccamento e servilismo per questioni di lavoro ma anche in amore. La donna di servizio corrisponde al 3 di quadri, che in generale è una carta molto favorevole, sono in arrivo collaborazioni e riconoscimenti. Un consiglio o l'appoggio di una persona influente può essere molto utile a realizzare un progetto. I tempi di realizzazione di un evento previsto vanno dal 3 all'8 maggio. Questa carta consiglia di perseguire i propri obiettivi con la giusta ambizione, di ascoltare i consigli di qualcuno e cercare l'aiuto che serve al proprio scopo. La terza sibilla che andremo ad analizzare è il 3 di fiori dal titolo Viaggio.
L'immagine che vedete qui a fianco rappresenta gli spostamenti, le comunicazioni e tutto ciò che si muove molto in fretta, tutte caratteristiche riconducibili simbolicamente alla figura presente nella carta. Al centro troviamo un uomo ben distinto ed elegante in sella ad un cavallo e insieme si stanno muovendo molto in fretta nella notte stellata, chissà dove. I significati principali della carta sono viaggio, comunicazione, evoluzione. Tra gli aspetti al dritto, la carta del viaggio, oltre a indicare effettivamente spostamento, vacanza, trasferimento, rientro o trasloco, troviamo anche l'evoluzione e il miglioramento di situazioni in tutti gli ambiti della vita. Alcuni cambiamenti possono essere indipendenti dalla propria volontà. La sua presenza nella lettura può indicare le comunicazioni, telefonate, messaggi, email, eccetera, da dare e ricevere. La natura della comunicazione sarà indicata dalle carte vicine. Agli altri significati possono riguardare eventi inattesi che andranno a sbloccare delle situazioni, ma anche nuove relazioni e cambiamenti di idee e atteggiamenti necessari alla realizzazione di progetti. Gli aspetti con la carta al rovescio o in ambito negativo di un metodo indicano viaggi e spostamenti rimandati o cancellati e situazioni bloccate. Si sta attraversando un momento di incertezza e inquietudine, dove ci sono cambiamenti faticosi e improvvisi da gestire, oppure al contrario si ha paura di fare nuove esperienze, per paura del cambiamento. Riguardo l'aspetto delle comunicazioni possono arrivare brutte notizie o si aspettano risposte che tardano ad arrivare, o ancora c'è incomunicabilità in un rapporto. In genere non c'è slancio, mancanza di impegno, stimoli ed energie per affrontare difficoltà nel lavoro e nelle relazioni. Il viaggio corrisponde al 3 di fiori, che indica un periodo di gran fermento in tutti i settori della vita. La propria energia deve essere ben direzionata e l'intraprendenza verrà presto premiata. I tempi di realizzazione coprono un periodo che va indicativamente dal 3 all'8 aprile. La carta viaggio consiglia di avanzare in modo costante e determinato. Bisogna agire con pazienza e avere un piano ben preciso da seguire e continuare a tentare, sino a raggiungere il proprio obiettivo. La quarta ed ultima sibilla di questa puntata è il 3 di picche, dal titolo Vedovo. L'immagine che vedete qui a fianco raffigura un uomo sofferente con il cappello in mano di fronte ad una croce. A livello simbolico, tutti gli elementi presenti nella carta indicano la solitudine, il dolore e la paura di fronte alla fine di una fase della vita. I significati principali della carta sono solitudine, conclusione, abbandono e tristezza. Come si può già intuire, questa carta è poco favorevole e gli aspetti al dritto rispecchiano tutto ciò che è legato alla conclusione di qualcosa e al senso di abbandono e di tristezza. Le carte vicine daranno informazioni sui settori interessati. Gli aspetti principali della carta del vedovo sono la rottura di un rapporto d'amore o di lavoro, l'allontanamento di una persona o l'allontanamento volontario, un affare o un qualcosa che non va a buon fine. A livello personale può significare una sensazione di vuoto, di solitudine, di nostalgia e rimpianto per il passato. Inoltre può indicare una persona solitaria e fredda che ha perso qualcuno di importante oppure può essere separata o divorziata. Va ricordato che questa carta può rappresentare un momento di passaggio o una scelta dolorosa che sarà utile per la maturazione e l'evoluzione verso una vita migliore. Gli aspetti con la carta al rovescio o in ambito negativo di un metodo sono purtroppo altrettanto sfavorevoli. Può rappresentare un periodo prolungato di solitudine forzata e abbandono. Nei rapporti personali e nel lavoro le difficoltà non vengono superate e i continui conflitti e litigi diventano causa di ansia e dolore. Spesso questa carta può rappresentare la delusione di progetti falliti, errori compiuti e l'aver sottovalutato questioni importanti. Quando esce in una lettura la carta del vedovo si deve fare attenzione a non agire in modo frettoloso e sconsiderato. Il rischio che ci possa essere la chiusura definitiva di un rapporto sentimentale o economico è molto alto. Il vedovo corrisponde al 3 di picche, che ha molti tratti in comune con i significati già citati. In genere porta con sé delusioni, tradimenti e paura ad affrontare le varie situazioni, soprattutto i cambiamenti più importanti della vita. I tempi di realizzazione abbracciano un periodo che va dal 3 all'8 luglio.
Il consiglio di questa Sibilla dice di accettare la solitudine e la sofferenza come passaggi da non evitare e temere. Queste sono parte della vita e attraversandole si riuscirà ad essere più forti di prima. Bene, spero di essere stata utile ed esauriente. Se volete vedere all'opera le sibille di cui abbiamo appena parlato, in questa schermata troverete la playlist con l'oroscopo settimanale in cui le utilizzo. Vi ringrazio per l'attenzione e vi saluto. Ciao!